Perfetto, questo è il posto ideale, non c'è nessuno in giro. Un luogo tranquillo dove potrai riposare in eterno. Sei contento, vero? Deve essere un grande onore per uno come te potersi battere contro il miglior guerriero della stirpe dei Saiyan. Noi Saiyan veniamo selezionati fin dalla nascita per le nostre capacità. I buoni a nulla come te vengono subito scartati e spediti su qualche pianeta abitato da essere incapaci come i terrestri. Praticamente... Tu sei un rifiuto o uno scarto. Se non altro io sono cresciuto in un posto migliore del tu e ne sono felice. Comunque sappi che anche un rifiuto, come dici tu, può diventare un eroe con la forza di volontà. Complimenti, come parli bene. In posizione! Ti mostrerò subito la differenza abissale che c'è fra noi qui. Hai già smesso. Mi prendi in giro? Quando ti battevi con la forza mi sembravi più forte. Prendi questo! Oh no! Sto sanguinando! Quell'essere ripugnante è riuscito a ferirmi! Me la pagherà, cara! Sono sul mio onore! Non lo perdonerò mai! Non mi importa più nulla di questo pianeta! Io lo farò sparire per sempre nella polvere insieme a te! Quello che stai facendo è sleare! Non illuderti, caro! Non fermerai il mio attacco! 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 È che il tuo fuoco non raggiunge la terra! Oh no! Me la pagherà cara! Siamo sul mio onore! Non lo perdonerò mai! Colpa del sole! Che tu sia un maledetto! Non dirmi che hai già giocato tutte le carte Evidentemente mi hai sottovalutato Te l'ho già detto che io sono il migliore spawner della specie Saiyan Sono il numero 3 di questo Per tua sfortuna non possiedi più la coda Saiyan mi spiace Preparati alla sconfitta Sei solo uno scimmione assetato di sangue Se vuoi ti svelo un segreto Un Saiyan che si trasforma in gorilla Moltiplica per dieci volte la sua forza Non riesci neanche più a scappare, vero? Vedo che sei messo maluccio, eh? Ti ho spiazzato, non è vero? Ti ho spiazzato, non è vero? Di lo spiego! Cava solo questa! Per te è finita, traditore! Colpa nel sole! Non può essere! D'ora, no? E' un desplito, Gravivore! Prendi questo! Ma come ha fatto? Mi ha ingannato! Oltre del sole! Prendi questo! Il più forte e il più forte non può permettersi di essere sconfitto! Prendi questo! K.O! Bene, finalmente è tutto finito! Ciao! Per un attimo ho tenuto che fossimo spacciati!